buona partita però andiamo a tutti cominciati di gioco allora facciamo così lippi vai su b danny vai su c o cazzo mi stanno sperando mi hanno preso eccolo eccolo credo che ce l'abbiamo sopra danny metto l'adrenalina eccolo metto rifornimenti per terra danny eccolo ok ah non li avevo visto è lì è sta attaccavo qualcosa è un tipo un taser prendo rifornimenti ma che alle spalle rientri eh occhio mi hanno mi hanno giocato no dall'alto dall'alto oddio no cazzo intanto dietro avanti telecamere quasi morto minchia no papaculo cristo l'avamo comunque facendo i gruppi separati perchè la set di gioco sento un po' la cazzo vabbè sto andando la comunque eccolo ne sono due lì lì vai sopra perchè mi sa che eccolo una cristo dai vai te l'ho preso l'ho preso era l'hacker pure buona uccisione mina ottimo ma se io metto una mina davanti sopra una i rifornimenti sono i miei questi rifornimenti qua che sono i rifornimenti ok io vado su c danny stai su b e lì p stai su a ok vai ma ma posso mettere una mina davanti ma voglia mi metto i rifornimenti qua da solo vedo un cazzo scappato viene da te draco uh ho preso uno con la mina mi sa che era quello che dicevi te dany eh si perchè appena l'hai detto è morto uno ok si possono mettere anche i muri alle mine ok occhio perchè attaccheranno sempre dall'alto eh si stanno riorganizzando e cazzo si fa colpo a colpo con la x si però da mercenario non serve quasi a niente ca minchia dany si è sopravvissuto no no beh perchè sei per terra? devo venire? no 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 è lui a terra devo venire? si si è qua sono qua ok io ti vedo per terra dany vabbè aia mi hanno preso quella palestra dov'è che è? madonna ma è destructor che fa? eh disattiva tutti i gadget nemici no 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 ma io pensavo li rilevasse ma è andata tranquillo non ho capito dov'è era meglio di farvi ripetere la sevra incursione nemica completata al 50% fermate gli hacker Eccolo, eccolo Preso uno Sopra, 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 sopra Eh no Sto cercando ma Forse nelle altre scale Metto l'adrenalina Sto cercando al piano di sopra Forse l'ho visto, forse No, sta, sta Su un balcone, sta appeso su un balcone Appeso? Ah, eccolo, cazzo Sì, sta appeso sul cazzo E' invisibile qua dove c'ero io Eh, mi ha ucciso Eh, che cazzo È salito sopra È troppo tardi ormai Cazzo, le ho ucciso le due, porca puttana Tipo da buia Allora, facciamo così Io e Lippi andiamo su A Dani stai su C Ne sono rimasti due ormai Ci sei Lippi? Sì, arrivo Metto una mina Eh, io l'ho finite le mine Ah, Dani, comunque ci sono ancora tante mine su C, penso Quindi c'è anche quelle E noi siamo in due qua su Amazon senza mine Ma io ce le mie Ah, te ce le hai, io no Ho messo una lì E una la metto qui E uno l'ho ucciso Buono Un'altra Per me le sono bestiali Tutti su C, erano? Oh, aspettiamoceli che arrivano su A No, perché i bestiali Chi dia, bastarda Presi Ah, le arriveranno su A Sì, l'ho visto che saranno Io abuso della siringa Per vedere meglio Uh, ho pochato uno con la mina Eccolo Vai, ho preso uno Sta venendo qua da noi, mi sa Perché non ho visto uno col cardio Eccomi Sì, sta arrivando uno, me l'ho preso Anzi, uno ha due Perché c'era anche una mina Che l'ha preso uno La mia? No, la mia Sta arrivando un altro Che l'ho visto col cardio liberatore Ma un attimo piano di sopra Perché Eccolo Dov'è che è andato? È scomparso E' finito al distruttore C'era uno qua sopra E' che non sono riuscito a prendere Mi sa che si è buttato giù e mi fa il giro Eccolo E' qua Dove? Dove Eccolo Minchia, continuano a scapparmi Che palle Eccolo qui Perché sono due Non ce n'è uno Eccolo qua, uno Allora, uno l'ho preso Non serve che è andato a cazzo Merta Cazzo che Definite la Occhio Te l'ho preso con la pistola Ma Ho finito colpito il fucile Cacchio Grande Eccolo l'ho preso con la mina Cazzo Oh io non ho più niente Mi sarebbero i rifornimenti Ma non ce li ha nessuno Immagino Sono troppo pistola Dai Lani andiamo su C Che io non ho niente Almeno lì Può mettersi le mine Ce n'è uno Lani si è dietro di me Eccolo lì Con la pistola Non faccio niente Non ho niente Niente Non ho capito dov'è Mezzo minuto E' la luce Eccolo No Torniamo su Alani Ci dovrebbe essere la mina Lo dovrebbe uccidere L'ho ucciso L'ho ucciso con la mina Non so se c'era solo lui No ce n'è anche un altro Se piantano adesso Tipo Gli da il tempo extra Mi sta Stando a piantare Invisibile Eccolo Preso Preso Ma era quello che era Nella stanza di là Ah ok ok Si non fanno più tempo Dai buona Oh cazzo Alle spalle Proprio A fine partita Ti ha preso Di cattiveria 116 Quindi dobbiamo sempre andare giù con le funi Io ho la fumogena e posso diventare invisibile Vediamo Io ho due fumogene e il rale Invece l'ipia Io ho fumogena e l'invisibile Ok Loro sono un po' sparpagliati È come giusto che sia Scendiamo tutti da fune diverse ovviamente E attacchiamo B di massa Mi sembrava che era più difficile secondo me Mi sembrava che fosse un amico dietro Attacchiamo B Allora uno è là Uno è Guarda Lì Marco Cazzo mi hanno visto Ecco mi ha già preso Era sopra la balconata di destra Cosa devo attaccare B Grande Dani Mamma mia L'hai preso in pieno Ragazzi Lo cazzo si arriva da P Qui c'è B E c'è B Stanno prendendo la sua volete Eh sto andando su B Sto carrando su B Aia Ma minchia Ok B non possiamo andare perché sono tutti qua Sono praticamente Cioè Dani ne ha acceso uno ma c'è un altro C'è Mirko che sta andando nella balconata opposta da tua Dani Dove eri andato prima Che sono vicino a Che faccio Boh pianta allora Ale Aspetta perché ce n'è uno Mettetevi al lavoro e hackerate tutti i terminali nell'aria Dani l'hai visto bello? Sto andando con la fune da dietro Vabbè ecco io forse Eh cazzo Prendilo te Dani Preso preso Minchia Madonna Madonna In due sono Su A sono in due Ma vi non possiamo Ma ve lo La planto io Au Porto di Giel Prendilo no Sto scendendo Vai Dani Ci sono anch'io Mi nascondo qua Allora Io bello Madonna Vai attacco l'olipi Che Ma fa niente Fa niente Perché l'avevo beccato con la balestra Merda Va su va su va su va su Ah cazzo Si vede non si può andare più bene Cazzo Ho visto No Minchia Mirko Sto fucile a pompa Mi sta facendo rosicare Io andrei su C comunque Aspettiamo che spawniamo tutti intanto Andrei su C perché sono mai più facile Però andiamo su C via Andiamo su C Io passo da ste tubature Ma cazzo è che si passa Eh no devi prendere per forza le funi qua Parco dica via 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 tutti su C No no di qua è su A eh Che parlo è sbagliato Arrivo dalle tubature Ai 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 Minchia mi sono salvato per un pelo Dai dai sono dietro di te a correre C'è uno lì però eh Lancio il fumogeno e lo becchiamo Però c'è la fucile a pompa Quindi Siamo attenti Dai l'ho preso la balestra ma mi ha ucciso Dani lo prendo con la balestra e te lo prendi No però è entrato dentro Aspetta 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 Mi ha visto me Lo sto tirando io Beccalo te Dani Vai l'ho distratto con la balestra Vai l'ho preso C'è una mina dove? C'è una cazzo di Ah l'ho vista l'ho vista Il segnalatore Il segnalatore l'ho distrutto Vai hackerato Vai Allora passano andando nei condotti Nei condotti no Eccolo qui sotto Vai l'ho preso uno con la balestra Grande Stanno arrivando da qui però No no va via va via Eccolo Vai l'ho preso Che non mi fa fare morto Grande Lippi grande Scappo un po' indietro non sto così avanzato Se no mi potrebbero prendere Sì Dai difendiamo la postazione Rilevato Mi hanno rilevato Fermi Fermi Cioè in caso mi ammazzano Tipo dovete essere pronti A andare a hackerare subito Siamo già qua Sì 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 Stanno arrivando tutti verso di me Qua è il problema Tirateli un po' Ma una è qua Forse dall'alto No c'era un altro Oddio no Non attirarlo Dani Perché se muore anche te è un casino Stanno venendo tutti verso di te però Quale è il problema No Nei due lì che ti stanno guardando tipo Lancia un fumogeno come diversivo dai Ecco uno si è girato Dai 93 Sì io 4 Sì andassi direttamente su Guardi ho preso Roger con la palestra Buono Buono Io sono vicinissimo ma Ne ammazzerei anche uno quasi quasi almeno L'attivo ah sì o no No Ho preso uno ma ho preso call Vabbè adesso andate tutti su A adesso Tutti su A Ecco loro la pianta che arriviamo appena spawniamo Cioè nasconditi il più bene possibile perché sei da solo al momento Vabbè che loro sono Mettiti nelle zone più bue che ci sono Vabbè che adesso loro sono lontani però Sto scendendo dalla fune io dai Sto arrivando No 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 Mamma mia mi sono salvato per un pelo Sto arrivando a dar supporto Merda Ecco si è vicino Vai Ho preso Roger Non l'ho preso? Vai ho preso Mirko Col fumogeno Vai che prendo call Vai cazzo Ho preso Porca puttana Sì sì li ho presi tutti E col fumogeno e la palestra Minchia Ok stanno tornando Due da sinistra arrivano Mi nascondo Aiaiaiaiaiaiaiaia Eh mi ha preso Mirko niente Lippi non so bene dove sei tu Perché non si vede niente Quindi Occhio salta sopra No Eh cazzo Eh l'avevo preso Io sto sponato adesso Però non penso di fare in tempo Di arrivare Quindi Loro stanno a difendere Dobbiamo andare su B Dani L'unica è andare su B Dobbiamo essere già pronti su B Tutti i terminali Hai capito Ok Sono su una sporgenza Eccolo Merda no Non mi può Era anche invisibile Sono messo abbastanza bene Però Sono tutti Sono tutti qua loro Dani ce l'hai dietro di te praticamente Vai Dani Prendilo Ce l'hai davanti No Mirko minchia Mi ha visto Non so come ha fatto Eh perché ti sei mosso Eh Vai ho preso Ruger Perché ti stanno tornando Scappa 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 Invisibile Ok Sono scappato C'è uno che mi sta seguendo Però Meno lui adesso Grande Via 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 C'è quell'altro Che è lì In mezzo Alla miss No che cazzo Era la luce Merda È abusato del sonar Vai C'è col che l'ho preso Con la balestra Invisibile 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 Vai Sono nel posto Dove ero all'inizio Vai Preso Ruger Per ora Siamo vinto Perfetto Buona Grande E ne Potremmo fare 117 Sì sì Esatto Perfetto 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 Perfetto